amiamo la terra la terra si è sentita male all'improvviso ha smesso di girare è debole triste molto stanca sussurra l'ossigeno mi manca hanno bruciato i boschi le foreste l'aria che mi protegge che mi veste i fiumi i mari hanno avvelenato ho il cuore che non regge si è ammalato dice il sole alla luna che facciamo la nostra amica come la curiamo che fare si chiedono le stelle chiamando in cielo tutte le sorelle grida un bambino ti proteggeremo alberi piante noi semineremo puliremo i fiumi i laghi il mare ti prego terra continua a girare la terra commossa dal dolore dei bambini del cielo delle viole riprende a girare piano piano e saluta il sole da lontano